Una viabilità difficile a Cremona tra strade dissestate, buche e pavimentazione che necessita di un restyling. I cittadini fanno i conti quotidianamente con asfalto a gruviela e rischio alla guida di profondi scossoni dovuti ai lavoraggini che si aprono un po' ovunque e che sono aumentate dopo le piogge delle scorse settimane. Ora per gli automobilisti si aprirà una stagione calda alla guida perché a partire dal prossimo lunedì l'amministrazione comunale con AEM darà il via ad una serie di interventi di asfaltatura e di rifacimento della segnaletica orizzontale in alcune importanti arterie cittadine. Si partirà da via Castelleone nel tratto compreso tra via Sant'Ambrogio e la tangenziale. Dal 25 maggio gli interventi interesseranno via Massarotti e dal 29 maggio un tratto di via Giuseppina. Si tratta di una prima tranche dai lavori. I cittadini si stavano lamentando. Io cominciavo a pensare che aspettassero l'anno prima delle elezioni per fare le classiche che abbiamo le asfaltature elettorali ma meno male hanno deciso di fare qualcosa anche adesso. Adesso vediamo quando inizieranno a fare anche la manutenzione della tangenziale. Lì sì che ci saranno un po' più di disagi. Intanto il traffico e i disagi per gli automobilisti sono già una realtà quotidiana. Oltre al traffico di via Martova c'è anche il traffico del rondò di via Castelleone che era stata approvata una mozione all'unanimità in cui si chiedeva al comune e alla giunta di intervenire però non stanno facendo ancora niente. Anzi la nuova apertura del centro commerciale, oltre alla Lidl, ci saranno anche altri centri in quella zona. L'aumento del traffico è una situazione già caotica, adesso rischia di scoppiare. La gestione della viabilità è un punto debole di questa maggioranza, secondo me. Non si sta affrontando nel modo corretto. Serve un progetto che valuti l'insieme della viabilità perché ormai il traffico della tangenziale si somma al traffico di via Giordano. Un piccolo intoppo, un piccolo aumento del traffico in una delle due arterie crea caos in tutta la città. Grazie. Grazie. Grazie.